la chitarra è sola musica andalusa profumo di pesce vicolo verso il mare cammini scalzo piano cuore di mezzanotte pur essendo accecante la mattinata di sole non c'è spiegazione soltanto la chitarra in quel dedalo bianco ieri era la luna a tenere sveglio il mondo anfibio sul lago ventilato tu passasti per caso un attimo prima scese diafana selene di velluto in velluto ieri era la luna a tenere sveglio sono quello che vive il portone dopo non preoccuparti non ti disturberò mai fa piacere vedersi quando ti ricordi di dirmi buongiorno io scrivo le poesie come gli adolescenti innamorati come i matti in manicomio mi hanno donato queste ali buongiorno buongiorno buongiorno